Fratelli e sorelle in Cristo, buongiorno. Eccoci alla terza puntata della nostra serie sul santuario. Abbiamo visto nell'ultima puntata i diversi tipi di santuario. Abbiamo visto nella prima puntata come era Dio e come Dio prima di creare tutto. Come lui dice in Malachia 3,6, io sono Dio, non cambio. Lui è amore. Abbiamo visto il piano di Dio. Quando l'uomo ha peccato, cosa ha fatto l'uomo? Cosa ha fatto Dio? Ricordiamoci che in Genesi 2, versetto 16, 17 è scritto: e Dio disse all'uomo, puoi mangiare da ogni albero del giardino, ma quanto all'albero della conoscenza del bene e del male, non ne mangiare, perché il giorno in cui ne mangerai, certamente morirai. E vediamo in Genesi 3, quando l'uomo ha scelto di separarsi da Dio, ubbidendo al serpente, si è diventato schiavo del peccato. L'abbiamo visto in Romani 6, versetto 16, che qualcuno, quando tu obbedisci a qualcuno, diventi schiavo, o del peccato che conduce alla morte, o dell'obbedienza che conduce alla giustizia. Dio si avvicina all'uomo. La parola del Signore camminava nel giardino. Allora, udì la voce del Signore camminare nel giardino. Chi è la voce del Signore che Adamo ha udito camminare nel giardino? Abbiamo la risposta. Chi è la voce del Signore? In Giovanni 1, versetto 1 è scritto: nel principio era la parola era con Dio, la parola era Dio. Quindi è Gesù Cristo che camminava nel giardino per fare cosa? Per incontrare Adamo, per annunciare la buona notizia, la notizia del suo Salvatore. Perché Adamo era separato da Dio. Abbiamo visto il piano di Dio, la promessa: io porrò inimicizia fra te e la donna, fra la tua progenie e la sua progenie. E quando Gesù viene per fare la promessa, lui si mette in gioco, perché il primo sacrificio che si fa in Eden era per annunziare Gesù Cristo, il Salvatore, che sarebbe morto per noi. È per questo che il titolo della nostra terza puntata è intitolata GPS Divino 3, il santuario e il sacrificio. Perché sacrificio? Il santuario è il sacrificio. Abbiamo visto questo. Di cosa era costituito il santuario? E ricordiamoci anche che abbiamo visto il Salmo di Asaf. Nel Salmo 77, versetto 14, lui dice: «Oh Dio, la tua via è nel santuario», perché lui ha capito che non importa se rimane finché vivrà, rimarrà fedele alla legge di Dio, anche se i suoi occhi vedono che i malvagi che non seguono Dio prosperano. Però lui, quando è entrato nel santuario di Dio, ha capito tutto, qual era la fine dei malvagi. E per quello che dirà: «Oh Dio, la tua via è nel santuario». Chi è Dio forte e grande come Dio? Chi è Dio forte e grande come Dio? Abbiamo detto che il santuario è un GPS, il piano della salvezza, per la nostra salvezza. La salvezza di cosa? Di cosa dobbiamo essere salvati? Questa è una bella domanda che dobbiamo porre. Di cosa dobbiamo essere salvati? Delle nostre cattive abitudini? Dal fatto che non amiamo il nostro prossimo? Dal fatto che siamo collerici? Alla base di tutto questo cosa c'è? È il peccato, perché se annulliamo il peccato, allora abbiamo risolto il problema e Dio l'ha capito. Lui sapeva che solo risolvendo la questione del peccato avrebbe risolto il problema. È per quello che ci manda il suo figlio. E la parola, quando
Nel Salmo 77, versetto 4 è scritto: "Oh Dio, le tue vie ne sono nel santuario". La parola via è derek, che in ebraico significa cammino, viaggio. E di solito per un viaggio ci vuole una partenza e un arrivo. Oggi ci fermeremo solo sul sacrificio, parlando di Gesù Cristo, l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. E per questo qua c'è un'illustrazione del santuario, uno schema. Abbiamo, come abbiamo visto, prima c'è la porta, c'è l'altare dei sacrifici che abbiamo visto nel video, nella puntata precedente, c'è la conca di rame, c'è la tavola di pane di proposizione, c'è l'altare dei profumi, c'è il candelabro d'oro e l'arca dell'alleanza. Dobbiamo notare una cosa, fratelli e sorelle, notate che in questo video, su questa immagine, non possiamo partire dal 1 al 6, cioè dall'altare dei sacrifici all'arca dell'alleanza senza passare tutte queste tappe. Sono indispensabili per la nostra salvezza. Oggi ci fermiamo solo su Gesù Cristo, il sacrificio, per vedere come questo si adempie in Gesù Cristo. Come abbiamo detto, queste sono le parti del santuario, abbiamo già detto prima, e sappiamo Gesù è il santuario, ricordiamoci. Distruggete questo tempio e io lo ricostruirò in 3 giorni. E poi Giovanni aggiunge, lui parlava del suo corpo. Come applicare questo a Gesù Cristo? Perché Gesù è l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. Perché per essere perdonato, avere i peccati perdonati, colui che aveva commesso i peccati doveva portare un agnello all'uno, nell'altare dei sacrifici, in modo che l'agnello venisse sgozzato dopo il trasferimento dei peccati dal peccatore all'agnello grazie a una confessione. Quindi Gesù Cristo è l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. Lo dice Giovanni, in Giovanni 1,29, Giovanni Battista. Gesù Cristo è l'acqua di vita quando lui parla con la Samaritana. Gesù Cristo è il pane di vita in Giovanni 6, versetto 35. Gesù Cristo è il nostro intercessore. Non c'è nessun intercessore tranne Gesù Cristo, il nostro Salvatore. Non i santi, non la Maria, ma Gesù Cristo, l'unico intercessore, è Lui. Gesù Cristo è la luce del mondo, lo dice in Giovanni 8,12. Gesù Cristo è la legge personificata in Matteo 5,17, quando lui dice: io non sono venuto per abolire la legge, ma per adempierla. Gesù Cristo è tutto questo. Gesù Cristo è stato in cielo, però è sceso, è stato in cielo dove c'è la legge, dove c'è il governo di Dio. E parlando di governo c'è l'arca dell'alleanza. Parlando dell'arca dell'alleanza c'è la legge. Quindi Gesù Cristo è sceso dal cielo, ha innalzato la parola, ha fatto brillare la sua luce, ha vissuto una vita di preghiera, è stato battezzato e poi infine è stato crocifisso. È Gesù Cristo. Gesù Cristo è stato trafitto. Ai piedi è stato trafitto in 2, che corrisponde alla conca di rame, dove il sommo sacerdote una volta aveva fatto il sacrificio, si lavava le mani, l'acqua diventava rossa, c'era un mischio d'acqua e di sangue. E ricordiamoci quando Giovanni scrive, lui dice che dopo che Gesù era già morto sulla croce, da lui, dopo essere trafitto sul lato, cosa è uscito? Acqua e sangue. Questo si adempie in Gesù. Gesù è stato trafitto sulla mano sinistra e destra. Gesù Cristo è morto, il cuore rotto, perché la morte di cui Gesù è morto di solito si chiama infarto, e
E nel 6 Gesù Cristo ha avuto una corona di spine. Tutto questo si adempie in Gesù Cristo, il nostro Salvatore. Il primo sacrificio, come abbiamo detto, era dopo il peccato in Genesi 4. E questo preannunciava già Gesù Cristo che sarebbe venuto e sarebbe morto per noi. Abbiamo in Genesi tutto questo, abbiamo il popolo di Israele che già prima di uscire dalla terra d'Egitto avevano ricevuto l'ordine in Esodo 12 di poter sacrificare l'agnello e di mettere sangue, spargere sangue sulle stipiti delle porte. Ecco un esempio, come vedete sull'immagine, e questo rappresentava l'altare dei sacrifici, il sacrificio di Gesù Cristo. E poi, come è scritto qua in Esodo 12, versetto 5, è scritto, Dio dice a Mosè, il vostro agnello sia senza difetto, maschio dell'anno. Quindi Gesù Cristo adempie questo, è l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, senza difetto. Gesù era senza peccato, è maschio. Potete prendere un agnello o un capretto. Versetto 6, lo conserverete fino al 14° giorno di questo mese e tutta l'assemblea del popolo di Israele lo ucciderà sull'imbrunire, fra 2 sere. E ricordiamoci che Gesù è morto fra 2 sere. Tutto questo si adempie in Gesù Cristo, il nostro Salvatore. Ma poniamoci anche un'altra domanda molto importante. Dio ha forse bisogno di sacrificio? Dio ha forse bisogno di sacrificio? In Isaia 1, da 11 a 15 è scritto, Dio dice, che mi importa la moltitudine dei vostri sacrifici, dice l'Eterno. Sono sazio degli olocausti, di mottoni e del grasso di bestie ingrassate. Il sangue dei tori, degli agnelli e dei capri non lo gradisco. Perché? Perché il popolo aveva pensato di poter comprare Dio facendo i sacrifici. Quando non era quello che voleva Dio. Voleva un cuore infranto, che riconosce Gesù Cristo come suo Salvatore. Abbiamo forse bisogno dei peccati, dei sacrifici? C'è nel Salmo 51, che rappresenta un po' il Salmo dei fedeli della fine che avranno conosciuto e fatto l'esperienza di Giacobbe, è scritto nel Salmo 51, versetto 16 e 17. Tu infatti non prendi piacere nel sacrificio, altrimenti te lo offrirei, né gradisci l'olocausto. I sacrifici di Dio sono lo spirito rotto. O Dio, tu non disprezzi il cuore rotto e contrito. Quindi è questo il sacrificio che Dio vuole. Non è che possiamo comprare Dio con il sacrificio, però è qual è l'errore che facevano i nostri antenati. In Levitico 1, da 1 a 4, si legge come si faceva il sacrificio. L'Eterno chiamò Mosè e gli parlò della tenda di convegno dicendo, parla ai figli di Israele e di loro, quando uno di voi porta un'offerta all'Eterno, portate come vostra offerta un animale preso dalla mandria o dal gregge. Se la sua offerta è un olocausto di un capo preso dalla mandria, offra un maschio senza difetto. Lo porterà all'ingresso della tenda di convegno di sua spontanea volontà davanti all'Eterno. Poserà quindi la sua mano sulla testa dell'olocausto che sarà gradito al suo posto per fare l'espiazione per lui. È così che si faceva il perdono, l'espiazione per il perdono dei peccati. È scritto anche in Levitico 5,6. E vediamo un po' come si faceva in qualche secondo il sacrificio nel santuario.
Quindi ecco, chi aveva commesso un peccato veniva con l'agnello, lo presentava al sommo sacerdote. E il sommo sacerdote, notiamo bene che il sommo sacerdote non guarda al peccatore, ma guarda all'agnello che doveva essere senza difetto, senza macchia. Poi il peccatore confessa i suoi peccati sull'agnello. Si vede bene, non confessa i suoi peccati su qualcun altro, sui santi, su Maria, no. Confessa i suoi peccati sull'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, per quanto ci riguarda. E poi c'era un trasferimento del peccato del peccatore all'agnello e della purezza dell'agnello al peccatore. È così che si faceva il sacrificio per il perdono dei peccati. Ma perché il sangue? Ci possiamo anche porre questa domanda. Perché è sorta fra di noi dei dottori della legge che dicono che non abbiamo bisogno per forza, non abbiamo per forza bisogno del sangue di Gesù Cristo per essere salvati. Questo è falso e non è biblico. Cosa ci dice le scritture? Perché il sangue? In Levitico 17, versetto 11 è scritto: poiché la vita della carne è nel sangue, per questo vi ho ordinato di porlo sull'altare per fare l'espiazione per le vostre vite, perché è il sangue che fa l'espiazione per la vita. Perché nel sangue c'è la vita. Adamo ha peccato, cosa ha detto Dio? In Genesi 2, 17. Il giorno in cui ne mangerai, certamente morirai. Quindi c'è una morte, quindi qualcosa doveva morire per forza. E per poter morire deve dare una vita. Quindi ci voleva una vita per poter riscattare l'uomo. E visto che l'uomo, il peccato, aveva una condizione eterna, ci voleva un essere con una vita eterna. Non una vita che è iniziata a esistere a un certo momento della storia, no. Ma una vita eterna per poter espiare i peccati dell'uomo. È per quello che Gesù Cristo doveva per forza morire. Il sangue doveva essere versato, perché in Ebreo 9, versetto 22 è scritto: senza spargimento di sangue non c'è perdono. Il sangue era importante. Il sangue era molto importante. E vediamo come Dio ha detto: Gesù ha una vita eterna. I sacrifici degli agnelli, dei tori, non bastavano. È per quello che Dio ci dice in Ebrei 10, da 1 a 10, lui dirà, da versetto 1, la legge infatti, avendo solo l'ombra dei beni futuri e non la realtà stessa delle cose, non può mai rendere perfetti quelli che si accostano a Dio con gli stessi sacrifici che vengono offerti continuamente ogni anno dopo anno. In quei sacrifici invece si rinnova ogni anno il ricordo dei peccati, poiché è impossibile che il sangue dei tori e di capri tolga i peccati, perché ci voleva qualcuno con una vita eterna per poter riscattare l'uomo, perché il peccato aveva delle conseguenze eterne. E vediamo nel sacrificio di Abramo una cosa molto importante. Ricordiamoci che nel sacrificio di Abramo per 3 giorni camminerà e in questi 3 giorni pregherà Dio. E quando il suo figlio chiedeva a Isacco: ma dove è l'agnello? Lui diceva, cosa rispondeva? Dio provvederà. Questa è una parola anche profetica. Dio provvederà all'agnello. E vediamo quando Dio ha provveduto. E per noi cosa ha fatto Dio? Ricordiamoci che in Esodo 12 è chi? Il padrone di casa, il padre di casa che portava l'agnello per essere sacrificato, come abbiamo visto nel video. Chi portava l'agnello? Era il padre di casa.
E questo agnello doveva vivere a casa con i familiari della casa per un po' di tempo. E c'è un motivo. Quindi chi provvede per l'agnello è Dio che provvede. Quanto tempo Gesù è vissuto con i padri? Per l'eternità. Quindi Dio doveva provvedere l'agnello con cui ha vissuto per l'eternità. Nello stesso modo in cui in Esodo 12 i familiari dovevano vivere con l'agnello per un po' di tempo, prima di sacrificare l'agnello per poter sentire il dolore della separazione, perché sicuramente si sarebbe già affezionati all'agnello. Abramo ha detto che Dio provvederà e Dio ha provveduto. E per quello che è scritto in Isaia 53,10, ma piacque all'Eterno di percuoterlo, di farlo soffrire, offrendo la sua vita in sacrificio per il peccato. Egli vedrà una progenie, prolungherà i suoi giorni e la volontà dell'Eterno prospererà nelle sue mani. Dio ha provveduto l'agnello, fratello e sorelle. È Dio che ha sacrificato il suo agnello, quello che ama di più, per riscattarci. Perché l'agnello di Dio, perché l'agnello, come ha detto Giovanni, Gesù Cristo ha chiamato Gesù Cristo l'agnello che toglie il peccato dal mondo. E se Gesù Cristo toglie il peccato dal mondo, cosa rimane nel mondo? Niente. Lui toglie il peccato, quindi prende su di lui il peccato. E quando prende su di lui il peccato, deve sentire le emozioni del peccatore, deve indossare le conseguenze del peccato. Perché Dio aveva detto a Adamo, il giorno in cui ne mangerai, certamente morirai. Quindi Gesù prende su di lui la maledizione della morte, quindi della separazione dal suo Padre. Della separazione. È scritto in Galati 3,13. Cristo ci ha riscattato dalla maledizione della legge, essendo diventato maledizione per noi. Poiché sta scritto, maledetto chiunque è appeso al legno. E in Proverbio 17,15, chi assolve il colpevole e chi condanna il giusto sono entrambi un abominio per l'Eterno. Dio non può condannare Gesù Cristo se ha fatto finta di prendersi di lui il peccato. E la domanda che ci potremmo porre, come mai Gesù prende su di lui il peccato e non commette peccato? Abbiamo la risposta in Romani 3, versetto da 1 a 3, che Gesù Cristo, con lo Spirito Santo in lui, ha neutralizzato la legge del peccato in lui. Così, in nessun momento Gesù Cristo ha peccato, che sia in pensiero, in azione o qualunque sia altra cosa. Gesù Cristo ha preso su di lui il peccato perché doveva essere, e lui è il secondo Adamo per poter riscattarci. E per concludere, c'è in Gesù Cristo, pagina 15, paragrafo 3, c'è la serva del Signore che dice: Cristo è stato trattato secondo i nostri meriti, per poter essere trattati secondo i suoi meriti. Fu condannato per i nostri peccati a cui non aveva partecipato, in modo che potessimo essere giustificati dalla sua giustizia, alla quale non avevano partecipato. Ha sofferto la morte che era nostra, in modo che potessimo ricevere la vita che è sua. E ricordiamoci, quando si faceva confessione del peccato sul video, c'era un trasferimento del peccato sull'animale e della giustizia, la purezza dell'agnello sul peccatore. Quindi è con questo che vi auguro una buona giornata in Gesù Cristo, il nostro Salvatore. E sappiamo che, come abbiamo detto prima, qual è il Vangelo completo? Nel cortile? No. Nel luogo santo? No. Però dobbiamo andare nel luogo santissimo, perché è lì che Dio ci vuole portare, in modo che noi la promessa di Apocalisse 12, 18, versetto 1 a 2, si possa adempiere. Questo angelo che ha fatto risplendere tutta la terra della gloria di Dio.
È con questo che vi auguro una buona giornata. Gesù Cristo è il nostro Salvatore.